Allora bambini, ciao innanzitutto No, devi dire che sei elettri L'ha detto lei? Cosa si fa prima di fare un bel video? L'aperitivo! Sia chiaro bambini, quindi noi lo facciamo on the road On the walk Cioè noi camminiamo, aperitivigiamo E' analcolico il suo ovviamente, tutti sono analcolici Tranne quello di Pio Tranne quello di Zio Peo, perché Zio Peo è un bambino grande Che hai 28 anni, non rompete Però mi devi sorseggiare tu Ma quello di Andre non lo è? Io non l'abbandono il mio amico Peo Cavallo, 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 cavallo Cavallo, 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 cavallo L'ha fatto davvero? Cioè già Peo fa schifo nelle challenge Poi dopo un cavallo così aiuto Che non è il top, quello ha sorseggiato, non schiantato Bambini Ho già la sabbia nel culo Non sono ancora andato nella casella Ciao bambini Aspè, mi stiamo drappando Oh Eh, shakalakaboom sta lavorando Shakalakaboom Ma potete mettervi seduti normali, sembra un nano Shakalakaboom Ciao bambini Ma no, da qua si vede Questo electric Cringe Oggi siamo qui per un nuovissimo Piuttosto affascinante gioco del Peoca E questa volta però Summer Edition Summer Edition Summer vuol dire estate? Sì Summer vuol dire estate Edizione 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 estiva Quindi perché siamo al mare? Ma la cosa speciale di questo video è che abbiamo le pedine, le peodine Guardate le peodine Guardate la mia peodina che bella Che l'ha fatta Giulio, fratello di Giulio Guardate Andre non hai capelli Lo potete vedere nel video di Giulio che è appena uscito E iscrivetevi al mio canale Io non ho i capelli Ma non lo picci Bene Provaci Io direi di non perdere troppo tempo perché questi giochi in genere durano già tanto E le caselle nuove Le spieghiamo durante Le spieghiamo Ma non entrerà mai Quindi Oh salutate qua Sì dai Bene Chi tira il numero più alto inizia Ho tirato il 6 No qui c'è nel numero È brava lei 4 3 2 2 Oddio è la cazza Lo scaglio te lo dico 5 5 5 2 3 3 Prego Andre vai Allora dimmi Scusa ci sono dei volti strani C'è una regola nuova Puoi spiegare un po' di cose Che il 6 è l'acqua Doppia acqua Allora le penitenze qui Sono a base acqua Quindi Ok Secchio d'acqua Gavettone Cosi del genere Perché c'è un sedere Se ti esce perché lì ci va la sabbia dentro Ma nessuno di noi ha le mutande Rosa tranne sabri Non ce l'ho rosa Non ho le mutande Dunque dicevo Se ti esce 6 Tu penserai Oh che bello Mi è uscito 6 Invece no Perché la penitenza che ti toccherà dopo Avrà doppia razione di acqua Qualunque cosa sia Cioè quindi conviene non fare 6 Esatto Cioè se sabbia è sabbia bagnata Non è fantastico bambini Vai No non è fantastico Vai Andre Però già odiavo il dato Prima versione del gioco Però questa Versione Ti ho poi la vince Vai Sta volando Genera 2 Andre Secchiello in testa E' di prova No Secchiello in testa di cosa? Di acqua di mare No che schifo Ma tanto se mi cade cade addosso a voi quindi Anche addosso alla tua schiena mezza Fa niente Ho preso anche qualche alga forse Che schifo Allora Tocca da dosa Ah già in testa Ma devi tenere così Così buono buono Ma devo fare ancora Faccia a voi Tocca a me Vai 2 No Secchio in testa Secchio in testa Eh no Non si fa così No Non si fa così Vieni Mi sacrifico io Mica No Cacchio Cosa hai fatto Avevi fatto 6 Mi ha appena bagnato Io l'ho vista Aveva fatto 6 Aveva fatto 6 Aveva fatto 6 Io l'avevo sentito Il rumore Perché fa il suono 3 4 5 6 Andre Andre Attenzione Sono uscito a te Quindi sono grassa E ho il diabete Chi capita su Andre È il difensore Si beccherà la penitenza Del prossimo Giocatore che tira Quindi se io vado in una penitenza Diventa tu O il contrario No No Adesso tocca a Zio Peu Quindi Zio Peu è salvo Dalla prossima penitenza Grazie Sabrina Ma solo una Non finisci dentro Sabrina 5 1 2 3 4 5 5 5 5 Perché un gavettone in bocca Perché? Perché lo devi tenere tutta la partita No dai mi viene una Una Già parte bene col gavettone In bocca Tieni bene È pesantissimo Altro che bicchiere Altro che bicchiere Con l'acqua Scusa ma come parlo Vai Non tornare meglio Sto sbavando Abbiamo trovato il modo Per farla stare zitta 1 No No E dica Mettone in bocca Mettone sempre io Scusa Dai 6 Doppia razione Quello è Giulio Andre la testa a pera 1 2 3 4 5 6 E allora facciamo una regola Che con i gavettoni in faccia Ognuno può tirare anche quello che hai in bocca Va bene Ok No Ma perché sono inculato Uno a testa Se ce l'hai in bocca lo puoi tirare Alzo In piedi Lapidazione Che si veda E questo? In ginocchio In testa Quello in testa 1 Ma dai Oh malissimo Potevate gonfiorri di più Fanno malissimo Lo scordiamo Riproviamo Vieni qua Oh Io te lo sanno da sui piedi Grazie mica Eh scusa Errore mio Me lo sono proprio scordato Dai Era questo lo scopo del gioco Sabri tira Sabri tira 5 E' già bagnatio 1, 2, 3, 4, 5, 6, quindi doppio gavettone. Però ho un'idea Peo, se avessimo usato magari un cellulare waterproof per fare un gioco estivo con l'acqua. Non importa, in caso me lo regalo a Zia Sapi. Non saltare il mio turno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 2 secchielli, doppia razione d'acqua vuol dire pieno fino all'orlo, ma porca, 2 secchielli, non ce ne abbiamo, anche tu mi fai schifo, dai no ma che schifo, no no no, dai che schifo, dai dai ma che schifo, dai dai dai, vado, genera numero, 1, basta avanti, no, Mi sposto drammaticamente, tremendamente. Ma cosa ti vorrei rientrondo, sto facendo un video, sabbia nel costume, sabbia nel costume Andrej, mi tira, non mi trama, no io non l'ho voglia toccare la sabbia, Giulio, no io ho il coso in testa, beh saltiamo raga, niente, nessuno vuole toccare la sabbia, non sono una sabbia, oh no, cola Giulio che è, guarda si vede, ah che fastidio, mi la faccio solo vederla. Non ci vengono le paura, non ci vengono le paura, tocca me, gocciola, veloci, 1, 2, 3, 4, 5, no, sabbia nel costume, chiedete un altro, perchè sabbia non ha il costume, no dai, che schifo, le cose sono, questa è tripla penitenza. Giro a te Peo, 4, 1, 2, 3, 4, Peo che è Dio del gioco, elimina le penitenze. A me? No, a me stesso, posso, vai Giulio. Non avresti eliminando la mamma, sei... Però le regole le avrebbero dette prima, perché non mi fido. 1, 2, 3, no il difensore ti beccherà la prossima penitenza. Mamma, non voglio fare 6, vieni 6. Sì, è 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no, puoi eliminare una penitenza. Ciao. Buon che te lo do. A posto. Aia. No, no, no. Come devi fare? 3, 4, 5, 6, no, elimina una penitenza. No, ne hai due tu. È vero. Infame hai preso quello più leggero. Ti tocca. Che bella papagoggia che fai. Grazie. 3, 1, 2, 3, aah. Ah, è tra lì. Questo ce lo stiamo mettendo. Esatto, è uno scambio di fluidi. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ma che è buono? Sono troppi pei onnipotenti qui. Sempre quelli in realtà. E poi, sì. 2. 2, 2. Dove sono io, pelato? 1, 2, 2. Ah, ma perché devo essere fucilato sempre io? Io ce l'ho doppio. Albre, mi hai rotto. Non sono piccolo da prendere. Sei stupido. Perché ne hai due tu, in mano? Sei molto più stupido. Scemo. Scemo. Chi stava adesso? A Sabrina. A me. Vai. 5. Ma perché Sabrina sta vincendo? 1, 2, 3, 4, 5. Eh no. Vabbè, c'è quello di Andre. No, no, c'è quello di Giulio. Guarda. C'è quello di Giulio. In realtà l'ho svuotato un casino. Silvio Pau non è ultimo. 5. 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sabrina, tira due volte perché la barona... Non vale. 1, 2, 1, 2. No. Non puoi capire la rabbia con cui te lo tiro adesso, Peo? Vabbè ne 8. Perché ho 2. 8. 1, 2, Peo. 1. Ho 2. Ciao, sono Peo. Puzzo. Oh, tira lo piano. Che non è spaventato. Ah, ma. Scemo. Eh. Oh. Eh. Oh. Sì. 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 Che colpo. Non è. Ah, dove è andato il mio? Non è sfronte. Ma io non c'entriamo. Un minuto ci siamo, eh. Oh. Avete bagnato me, scemi. Capita. 1. 1. No. Sappiamo. Sappiamo il costume. Davanti stavolta, eh. No, non davanti. Vai. Non esiste. No, raga. Che schifo. Che schifo. 3. 2 e 3. Prego. E che cazzo. Vieni bene. No, ascolta. C'hai un terzo di roba. Vai, salmi. Stai lasciando. 6. Che vinco. 6. 4. 1. 2. 3. 4. Peo. Mi toglie la penitenza. Lele. Ha fatto 4. Grazie. Vai, raga. Che il prossimo ha vinto. 2. 2. Peo. Vai col gavettone. Giulio. Giulio. Giulio, sta a te. Ci allunghi, quello? Non parla neanche italiano, Giulio. Vai, ce l'abbiamo. Ma porca. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Doppio gavettone. Sta bene. Forza, Andre. Puoi perdere. Perché io sono la vincitrice. No, Sovelina ha vinto. A meno che non mi esce 1. 6. Ma cacchio. Quale sei il pelato? 1. 2. 3. 4. 5. 6. Doppio. Vai. Sei un cretino. Oh, raga, mi basta un 2. Oh, Lelle, questa Sabri. Sempre vinco io. E neanche parando. Ma cosa neanche parando? Mi hai parato un 2. Adesso vince anche il zio Peo. Sabi, vieni qua a tirare i miei per me. Via la penitenza. 1. 6. 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Su Giulietto. Che faceva Giulietto? Cosa facevo Giulietto? Giulietto va a tornare alla base. Ah, Giulietto sposta le penitenze come vuole. Oh, Andre. Ma due palloncini. Puoi spostare anche questi se vuoi. No, no, quelli stanno lì. 6, 6, 3. Sappiano il costume. Sappiano il costume. La, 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 la. Guarda, senza troppi problemi così. Ecco fatto. Oh, ci, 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 ci. L'uomo perito. Beh, Peo sta a te. Puoi di. 1. 2. Andre togliti quei palloncini che gli schiantiamo con odio. Hai fatto il cattivo. È un palloncino strano. Lei non fa le forme. Deo. Non le dare fastidio. Non mi hai dato il fumetto. Deo, mi hai fatto cringiare. Non mi hai portato la caramella. Dai, stia, voglio male. No. Mi hai appena bagnato il cattivo. Anciugamano. E sei anche scemo. Soppio scemo. Non l'ho finito. Vedi qua. Vado a scappare. Vado a scappare. Vado a scappare. Vado sul cappello. Scemo. Soppio scemo. Praticamente. Anche questo. No. Ti tocca. A me. Giugno. Giugno. Vai, Giugno. Che schifo. Sto telefono, non c'è qualsiasi cosa sopra. Aspetta. Sì. Un, due, tre, quattro. Giugno salvo. Aspetta. O uno o due. Devi fare tre per vincere. O uno o due, vai. Anche se abbiamo finito il caratterizzato. Hai vinto. Tre. Sì. Uno, due, tre. Aspetta, non è finita. Perché. Cosa stai facendo? Tu hai stato il primo a tirare. Tu puoi recuperare. No. Non lo vuol dire. Ha perso. Ha perso, punta e basse. Ho perso. Ancora. Il perdente doccia. Bambini, ha perso ancora. Raga, che strano. Poi ho perso la calle. Allora, devi stare a un metro di distanza. Doveva uscirti due. Te l'ho chiesto. Non sei un amico. Ma, che aveva appena chiesto che non voleva bagnare l'asciugamano. L'asciugamano è appena umido. Andre, puoi vendicarti, è il mio permesso. Che vuol dire? Vai, Giulio. Come fai a vendicarti? Ha lanciato il cappello. E lo sapevo che sarebbe finita così. Faccio un'altra. Che schifo. Io ho la videocamera. Che petto, Peo. Che petto. Ciao, bambini. Anche questo video ho perso. Ciao, bambini. Ho perso anche questo video. Se volete un altro challenge o un altro Peoca, scrivetelo nei commenti. E io sarò felice di farlo con i miei amici. Mi spiace che ho perso anche questa volta. Ma vi voglio tanto bene. Ciao. Qui è da Electri. È tutto. Gli occhi e bubo. Il cappello d'asino. Il cappello di Somaro. Somaro. Somaro.